Musica Salute e benvenuti! È sempre un piacere scoprire una canzone con voi tutti Ma di nuovo, qui si diceva nella nostra scuola marcellese in portoglietto O ringrazio a sua maestra Valerita Fani per l'aiuto E ora vi presenta i nostri canterini Abbiamo Erika Mathieu Asia Pauline Baptista Luan Samantha Per accompagnarci il nostro amico Fanu Come si, Fanu? Francine, se tu sai, è sempre un piacere di seguire con voi come guidare per fare questa canzonetta Ah, giusto appunto, quando guidare, chi c'ha da accompagnare oggi come canzone? Allora oggi abbiamo una canzone di Mouvrini che si chiama Iekiciso Iekiciso, allora io oggi vi propongo di cantare la sua, vi ducine idee Andiamo Andiamo Allora oggi abbiamo appena di vocabolario Abbiamo capito che canzone aere, mi pare è bella Allora, quando usò le salza a Madina, è l'alba L'alba E l'alba, è l'alba quando usò le salza Allora abbiamo un altro momento in cui è la giornata Quando usò le salza a Madina, è l'alba Ciutà di usò Allora, è l'alba di usò, è l'alba di usò, è l'alba di usò Allora, continuiamo e si scopra un altro momento in cui è la giornata Allora, quando la luna spunta è... Anote Bravo, Battista Quando la luna spunta è... Anote Anote State assente i rimori di Anote Sentite il rilaccio È Anote insieme Anote Bravi idee Allora, continuiamo a scoprire il nostro vocabulario E ora che scopriamo come parola, guardate Questa è l'ora insieme L'ora Più forte L'ora Allora, si scopriamo un altro vocabulario Questo sicuro che la vi piace a tutti State assente, Battista, troppo Avada Di Avada, tutti insieme Avada Guardate il nostro vocabulario E ora che scopriamo un altro vocabulario Amano E qui ci sono è... Emani Insieme Emani Continuiamo Allora, vediamo che si scopriamo un altro vocabulario Il nostro vocabulario Il nostro vocabulario Il nostro vocabulario Il nostro vocabulario Il corpo E qui ci sono? I raci A voi I raci E qui ci sono? Lanke Insieme Lanke E qui ci sono? Pi I bei bravo, Erika Tutti insieme I bei I bei I E qui ci sono? A voi E qui ci sono? Ma E qui ci sono? Ma E qui ci sono? Qui ci sono? Andiamo Andiamo A undiamo Andiamo E altri ascoltate. Bravo, Apolline. Posa di. A voi si ti aggiamo tutti insieme. Siamo pronti. E qui ci so? Uzzoli, lì, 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 le! Ecco la rispera. E qui ci so? E qui ci so? Ora ti vediamo da una pena di voglia. Siedi. Guardiamo il schieno. E guarda davanti che noi scopriamo. Uzzoli tutti insieme. Uzzoli. E che ci so? Unii. Bravi, continuiamo a scoprire il nostro vocabulario. Guardatevi. E qua, se si guarda la droga, qui so que? So l'isolele insieme. L'isolele. Allora, Samantha, qui so que? L'isolele. Si d'accordo, Vanu? Anche io. E qua tutti insieme. L'isolele. Fumiamo i degari. Allora, siamo davvero, guardatevi, e qui vi voglio vedere, amma gulana di berle. Ma poi di nozzi dell'ete avete una gulana di berle. Fadevi vedere, fadevi vedere, è vostra gulana di berle. Tu fanno gulana di berle, un'hai mica, un soccasi dell'ete di a canzonetta. Allora continuiamo e scopriamo donna nostra canzone. Si pronto, Fannu, accompagnami. Fannu, graffa, graffa, chi sta guarda? Si, si, ne vado, un'abruista di felicità. Buona, vuca bulla, Zidè. Guardiamo un schieno. E qui scoprimo prima come fiura? Chi face che Zidè lo cammina? Zidè lo cammina insieme. Zidè lo cammina. Buona, continuiamo. Ecco qui si scopre una cresta insieme. Una cresta. Buona. Allora c'è un'altra viura che abbiamo qui in dello nostro schieno che c'è una porta che c'è dentro c'è. C'è un'abruista qui, come noi a canzonette, avete visto? E' un'abruista. Sono andata al mercato e mi ha trovato una bocca di bruista. Hai visto? C'è roba con Stefano? C'è. Dopo mi do carasco, non è appena. Ma per un momento, oggi lasciamo qui non sta all'altro e continuiamo il nostro vocabulario. Ah, come è qui a Zidè lo è? Fè? È felice insieme. È felice. Allora, c'è mu d'avà una piccola frase. A Zidè la... A Zidè... È felice. È felice. Ah, ora è tempo di contare appena. Adesso manda Samantha da biginassi. Bene, Samantha, metta di gusti. Tocca a te, ora dicontassi pronta. Caminando cresta, cresta Chi sa guarda Si ne va giù na fluista Di felicità Bravo, Samantha. Beh, pausa di Samantha. Allora continuiamo a scoprire il nostro ragazzo nella guineggi, ma compagni. Qui è? Allora. Un coppio divertito Ma non tu una fada Io ti ci so Invece tu fuggi D'una risa Gentile Io ti ci so Caminando Che sta, cresta Chi sa guarda Si ne va giù na Pluris La di felicità Buona, ora ci dobbiamo a scoprire Où, gabulario di Dè Guardiamo il nostro screno Screno e la gazzonetta E qui gui Un coppio insieme Un coppio Un coppio Continuiamo E ora si scopre Un'altra parola Que di a Bernige insieme A Bernige Mathieu Qui di è qui? A Bernige Bravo Mathieu Ora ripetimo l'ansieme A Bernige Si continuiamo di a scoprire E ora ci fioremmo davvero D'un nostro screno Ora ci dobbiamo a scoprire Où, vudi L'ansieme Où, vudi Continuiamo di avermi a scoprire Un'altra parola Guarda dei gui Usi delu gui Che fa Usi delu ridi Insieme Ride Ride Ora tocca a voi Diciamo L'accompagni Fanno Andiamo Un coppio Di pati Ciamano Dona Vata E ci ci so Il peggio d'uso di una risa gentile E qui ci zon, e qui ci zon Cagliendo un resto d'amnistra Chi sa guarda Si si ne raggi una promessa di felicità A l'ora di un nostro riassunto va a noi Ma tocca boi adami e parole Guardiamo il nostro screno E qui ci scopre qui Que di è a? Ma Ma, noi bravi osidei continuiamo Que di è o? Il sol E qui ci sono? Il li Il li, bravi, continuiamo Que soli? Il soli Ecco, a non parla due a lezione Ribedimo l'ansieme L'isole Iè, osidei continuiamo Ecco qui Corpi Iè, continuiamo Que di è a? Averniche Iè E ci ferma più con una parola a scopre Ecco qui, chi fa? Ose idei l'ogui? Ride Ose idei l'oride Bon, ora penso che noi siamo buoni Non abbiamo studiato sul riassunto Non ci ferma più che a cantare E poi, di noi che ci vediamo Accompagnate di bu Si pronto? Iè E poi osidei si devono cantare Iè Buona, allora accompagnati L'alba Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.